Piombo In cui ritorna a nascere sotto vetro La distanza che attraversa il mondo Da qui a capo Senza occhi, cuore mio Senza battito Addormentati e non chiedere alla luna di non spegnersi È contato il tempo, niente il dopo I giorni eterni e bianchi Colombe che hanno scordato il volo E a testa bassa guardano la polvere mischiarsi al sangue Farsi piombo